Mammone Mammone ancora convergio Classico movimento per andare sul mancino Mammone, Mammone Poi calcia Mammone E fa un gran gol Vantaggio belgio ignorante Con Mammone Che si è acceso Primo pallone buono Bravissimo Lissilini a chiudere Poi Rossi per Morello E' scattato Rabiti Pallone per Rabiti Roger Rabbit per il 4-3 Roger Rabbit Frenata di Roger Rabbit Gran giocata Dribblin secco Poi colpo sotto con il destro A scavalcare Guzzo Rimonta completata Per l'FC Bacciamo le mani 4-3 Piede per Cantarella Doppio passo e via Su sinistro Cantarella Con l'esterno Questo è un grande gol di Luca Cantarella Strepitoso gol E strepitosa prestazione Del numero 9 Del drone Quindi Spelta Uno contro uno Calcio a Spelta Un missile di Spelta Che riapre ancora il discorso 4-2 Doppietta per Spelta Due marcatori soli Per 6 gol Tocco di prima In avanti per Curino Che si inventa un gol fantastico In girata col sinistro Da centravanti vero Lui che centravanti accademico non è Bel gol 2-0 In questo primo tempo Solo Olimpico pallino Per 9 Olimpico pallino Per 9 Olimpico pallino Per 9 Olimpico pallino